Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo passate su fifacoin.com e con il codice GRANANAS avrete il 15% di sconto Non sposatevi mai, mai, basta Allora ragazzi e siamo qui dopo tanto tempo con una squadra insieme Giocando insieme, una squadra insieme, per giocare insieme, giocando insieme, con un rotto division one A FIFA, si con una partita del rotto division one Che non facciamo da un fottiglio di tempo Ah ma il rotto division one, si lo trova il rotto division Fottiglio di tempo Si è verificato un problema, dai Mi pare, mi pare, mi pare, mi pare, tipo I video che fanno noi su rotto division one sembrano tipo Brad, fai un video su cod, no? E comincia che poca d'ora E comincia a fare calma Io vorrei avere una petizione da parte vostra Perché lui, siccome si riprende a mezzo busto, sta in mutande E sinceramente non è un bellissimo spettacolo lui in mutande a fianco a me Chiudi la porta e fuori Quindi per favore gli diti di mettersi dei pantaloncini la prossima volta Perché non ce l'ho, devo preparare la valigia su Poi mette, ecco, su Chiudi la porta Dai, chiudi, aggiungite Chiudi, schiavonno, chiudi la porta Dai Eh, c'hai paura di far vedere il culetto Bravo, sei un genio Così muo, abbiamo pure usato il fuoco Nah Siamo fuori fuoco Ci siamo, ci siamo Stiamo giocando Come sempre noi abbiamo Ma Guero, ma lui vuole che Capito? Cioè, vuole mettere questo cazzo di Benteke, no? Perché? Eh, perché Benteke, cioè, il cazzo Poi c'avevamo If, ti pare che non metti Benteke If? Oh, dai Boom Ma questo che squadra c'ha che non l'ho vista? Eh, non lo so, però c'ha Tevez, Don Gia, mi sa la Serie A Mamma mia Vai, 1-2 con Di Maria Dima Dima Guardalo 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 Ti sto guardando Ti sto, ti sto guardando Aspetta che ti sto guardando DAIE Ti sto guardando, eh Mamma mia, Di Maria, che bestia Allora era Coutinho Era Di Maria, che cazzo dico Era Coutinho Io questo qua lo lancio adesso, lo sai Ma io non capisco perché tu non corre Dopo un anno che stai con il figlio Non mi rompe i coglioni Che palle Sì, sì, te la sto dando, eh Te la sto dando, eh Te la sto dando, eh Te la sto... Rigore Guarda, se funziona così Non c'è forte paura Non passassero a più Quindi Incrocia Guardalo Incrociando Colajcie Guardo Guarda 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 E mi fa cosa Il palonetto non m'ha fatto Sì, coglione Benz Aspetta quadrato Oh Oh Aspetta che Dio mio Che pezzo raro Ah mamma mia, che apertura Mandalo Mandalo E passa però E' 19 Era Walker Eh Comunitiamo il gol Mi ricordo Il Gran Goal di Walker cambia questo è stupido mamma mia non ci arriva sei taffato una faffa una taffina guarda come è passato questo come c'ha un culato ma ma che è? era un boomerang c'è il piede a boomerang ma mamma mia ma che ha fatto? ha tirato la vera mettila guarda la merda sei proprio un coglione sei boom award ma coda ha preso il gol più stupido e se te la passi scusa cazzo di ridi io adesso non so perchè sto tirando a te la pizza ma veramente non è che sto scherzando stai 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 oddio che gli ho preso che gli ho preso ma quanto è forte compa almeno io ci segno non ci segni tranquillo non lo puoi manco di perchè mancarevi in bordo che cazzo vuoi? ma pia sta palla invece di parlare ma te che cazzo ne sapevo che quello faceva guarda ma perchè se guardavi ce la facevi ma ho guardato infatti no invece di guardarmi a me cioè hai capito? porca puttana non ci vuoi andare addosso perchè vai lungo ogni volta stai zitto e gioca era una finta era una finta lo vedi che cazzo almeno io stai stronzato non le faccio era perfetta oddio com'è partito? mamma mia te faccio una rovega con di maria che te la ricordi per tutta la vita dai rovega con di maria ma che cazzo fa? perchè hai caricato tutta la stecca? perchè tutta la rabbia che ho accumulato una botta allucinante e tutta la rabbia che ho accumulato in tutta la partita capito? ma rabbia di Dio ma che ti ha raggiunto? guarda qua l'ho fatto! che cazzo di gol? non so se è più bello che l'abbiamo visto non l'ho fatto veramente no perchè ero io pure no avrei visto che non previ niente non previ niente sul serio no sul serio finta tiro la palla scende piano piano manco la telecamera che sta dietro manco io sta dietro la telecamera guarda guarda come gira guarda come gira come roba guarda Lutofi si infila ma pensa quanto è storto pente che c'è perchè quella è la centrale come tiro eh che roba tiraci no vabbè mamma mia oh oh ma che soltanto ho fatto mamma mia company orto mi ha attirato ma che cazzo stavo fermo dai ma che cazzo fai ma che cazzo fai eehehhh ehhehhh ehheh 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 torello bella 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 piaciuto bella